Premetto, l'ho detto prima agli altri, ho smesso di giocare a 28 anni molto presto perché non mi piaceva il mondo che vivevo, tante piccole cose. Tutti mi hanno detto ma come mai a 28 anni e ho smesso. Cioè, avrei la brillante idea di smettere di allenare adesso perché non è calcio, non è quello che dico ai miei ragazzi. Cioè, noi qua ci alleniamo dalla mattina alla sera, gente che lavora, gente che fa di tutto per cosa? Per venire un arbitro di Bergamo a condizionare una partita allucinante, ma a prescindere dall'espulsione e dalla punizione, ma un fallo mezzo e mezzo fischiato a favore nostro mai. E mi dispiace ammettere che prima della partita Serafino mi aveva avvertito, il mister parlando mi aveva detto occhio perché non giocano mai in 11 questi. Ed è vero, mi dispiace per lo Scordia ma non potranno mai competere contro di loro, perché è un campionato a senso unico dove una squadra che gioca in 13 difficilmente la batti e mi dispiace ma è così. Non solo in 13, fanno giocare pure le squadre avversarie in meno. Della partita non so che dirvi perché ho visto una squadra che il secondo tempo in 10 uomini non ha preso un tiro in porta. Ha rischiato più volte di fare gol, il migliore in campo di loro è Vitale. Cosa devo dire ragazzi? Niente, l'ultima cosa è ringraziare i tifosi, tutte le persone che sono venute e il rammarico più grande è vedere la squadra negli spogliatoi piangere come il sottoscritto perché è dura da digerire, però sono convinto che questa, come dico sempre a loro, non siamo una squadra, noi ormai siamo una famiglia e penso che si vede nel campo. Sono convinto che ne usciremo alla grande sperando che non incontreremo più arbitri del genere. Ecco, dopo la sconfitta dell'andata la Cireale cambiò pelle, cominciò il ciclo positivo che poi si interruppe soltanto in casa del Via Grande. Oggi, dopo questa ennesima sconfitta sempre con il Siracusa, diciamo, la rabbia accumulata può trasformarsi in azione positiva per andare a cercare di prendere altrove i punti che non sono arrivati oggi. Quello sì è vero. Io dicevo ai ragazzi che sono convinto che noi non stiamo tanto simpatici. Sia per l'aspetto della squalifica mia dove mi ritrovo a allungare una squalifica di una settimana perché a fine partita scendo negli spogliatoi a esultare con la squadra, mi ritrovo un arbitro di Bergamo che viene qua per distruggere una partita e non farci giocare. Faccio i complimenti ai ragazzi perché sono convintissimo che tutti hanno paura di questa Cireale in senso del campo, perché stavamo andando bene, stavamo dando tutto. E ripeto, mi dispiace solo per loro, il rammarico è tanto perché all'andata non siamo scesi proprio in campo, al ritorno abbiamo giocato a una porta, il secondo tempo il migliore in campo è Vitale, cosa devo dire? Mi dispiace, ripeto, mi dispiace per i tifosi, mi dispiace per i ragazzi, mi dispiace per tutto il lavoro che abbiamo fatto, è una delusione, non so come facciano a esultare. Mi dispiace tantissimo perché avevamo preparato la partita in tutti i minimi particolari. Perdere così c'è tanto rammarico, c'è tanti modi di perdere, ma così non l'accettiamo, però che dobbiamo fare? Andiamo avanti con la consapevolezza che siamo diventati una grande squadra e faremo di tutto per raggiungere il miglior obiettivo. Ecco, questa rabbia che si può trasformare in carica per affrontare già sabato la Sampie, un'altra grossa avversaria, c'è da andare a recuperare questi punti persi. Certo, subito dobbiamo cancellare questa sconfitta, anche se non è facile, però già da martedì lavoreremo per affrontare il migliore possibile la trasferta di sabato che è molto impegnativa. Ecco, davanti si rallenta, a parte Siracusa e Scordia, si può puntare anche al terzo posto del Milazzo. Il nostro obiettivo naturalmente è arrivare il più alto possibile, non ci poniamo limiti. Domenica dopo domenica dobbiamo fare punti per raggiungere il massimo. Guarda, io in questo momento sono col Siracusa Calcio, a me dispiace per la Cireale perché è una squadra innanzitutto siciliana e per me tutte le squadre siciliane che possono ambire a qualcosa di importante per me fa solamente piacere e che purtroppo per il lavoro che facciamo ogni anno vai in una squadra magari diversa e tifi per quella squadra. Oggi Siracusa a me mi sta dando qualcosa di importante dove sono onorato di far parte di questa società. Dobbiamo un attimino essere un po' più cattivelli sotto il profilo, diciamo così, tecnico, ma pian piano la squadra penso sta venendo fuori.
Mister, però oggi c'è stato forse qualche passo indietro rispetto alle gare precedenti. Risolta la partita con il gol di Mascara, nel secondo tempo il Siracusa non è riuscito, nonostante l'uomo in più, a imbastire il proprio gioco, anzi ha rischiato parecchio nel finale. Ma guardi, questa domanda che mi fa lei me l'hanno fatta non oggi, ma tante volte, ogni volta che il Siracusa Calcio vince 1-0, 2-1, 3-2. Il problema è uno, non offendete il Siracusa, offendete le squadre. No, no, non è una critica, si offende la squadra in cui perde, perché oggi la Cireale c'ha Messina, fortissimo, c'ha Truglio, un fenomeno, c'ha Fertitta, un altro gran giocatore, un allenatore importante. Ma voi pensate che venire da Cireale è una passeggiata? La Cireale va innanzitutto rispettata perché è una grande piazza, è una squadra dove tu devi andare a vincere, devi andare a lottare. Che volevamo venire qua a fare 5 gol? Non è una cosa così, a me dispiace, no? Ma non per lei, non è una domanda che... A me dispiace sentire queste cose perché la Cireale è un blasone dove oggi milita in eccellenza e dove onestamente parlando merita palcoscenici diversi. Venire qua per me è venuto e sono venuto con una maglia importante, ho incontrato una società importante dove oggi ci siamo lottati una partita importantissima, poteva vincere la Cireale, poteva vincere il Siracusa e vinto il Siracusa, pazienza, è finito il calcio. Ma non che doveva venire qua il Siracusa, vincere 4-0, lei che domanda gli faceva agli accesi? Quindi io dico che secondo me va rispettato, la Cireale è una squadra che va solamente rispettata. Ecco, parliamo proprio della Cireale, vista la squadra vista oggi, che prospettive può avere in vista del proseguo del campionato? Ma guardi, parlando della Cireale, secondo me è una domanda che dovete fare più che altro a tecnico, ma io vi rispondo facilmente, vedendo magari le altre squadre. Secondo me la Cireale è una squadra che può ambire innanzitutto ai piani alti della classifica come sta facendo adesso, ma non è per ruffianarmi i tifosi o le società, ma è quello che oggi sta dimostrando la Cireale. Oggi ci ha dato un filo da torcere. Oggi la partita doveva finire 1x2, cioè non c'è un risultato sicuro con la Cireale. Bisogna dare merito anche all'avversario, che abbiamo trovato un avversario diverso da quello che avevamo affrontato all'andata. Vanno dati meriti anche all'avversario, hanno giocato bene, hanno preparato la partita nel migliore dei modi, però poi alla fine penso che la qualità ne è venuta fuori. Ecco, queste sono le classiche partite che si dice devono essere decise dal colpo del campione. Il colpo del campione è arrivato. Ma io faccio quello che mi sento, che mi dicono di fare, sono a disposizione della squadra e la squadra si è messa a mia disposizione, quindi penso che quando trovi un gruppo di ragazzi che accetta tutto in qualsiasi momento, sia in partita che in allenamento, è giusto ricambiarli. Ecco, la Cireale, visto oggi, che prospettive ha in vista del proseguo del campionato? Ma io, come ho detto a qualche tuo collega, a me dispiace una società o una storia come la Cireale, tanti anni da professionista, venire qua e trovare un campo del genere. Per quanto riguarda la squadra, l'ho detto prima, si è rinforzata, ha preso degli ottimi giocatori per la categoria, però questo non lo so, le partite che gli sono rimaste, gli scontri diretti che hanno. Con questa vittoria praticamente il Siracusa ha già messo un piede e mezzo in Serie D. No, noi ancora abbiamo 9 partite da giocare, quando saremo più avanti potremo fare i calcoli.